è la città meno americanizzata d'Italia, anzi direi d'Europa. L'America non ce la posso mettere, evidentemente è americanizzata. Eppure hanno avuto le truppe americane per tanto tempo. Ma una volta ripartiti questi soldati, a parte qualche moretto che hanno lasciato lì, tutto ciò che era americano è stato cancellato. La forza del napoletano è in questo, nel loro carattere, nella loro natura, nelle loro tradizioni. A Napoli, per fare un esempio banale, mi è capitato di vedere in una famosa pasticceria, oltre ai babà, tutte quelle pastarelle tipiche napoletane, pasta e fagioli e pasta e ceci esposte lì nella vetrina. Questo per dire come siano forti appunto le radici che hanno i napoletani, il loro umorismo, la loro capacità di risolvere con una battuta i problemi di una giornata. Io ho fatto 5 o 6 film a Napoli e grazie a De Sica, Ettore Scola con Maccheroni, con Jack Lemmon, persino lui era sbalordito. Forse si aspettava accertamento, lui aveva portato una valigia di medicinali. Chissà cosa gli avevano detto a Hollywood. Colera, vai a sapere cosa poteva prendere a Napoli. E invece si rese conto che non era così, che era una città amorevole, piena di simpatia per lo straniero, non ruffiana, neanche furba, intelligente, da capire che bisogna spremersi le meningi per risolvere. A Roma, per esempio, in via del Corso, io lo percorrevo a piedi anche un po' imbarazzato perché si è diventato un mercato arabo, pieno di gente con i blue jeans strappati, fanno avanti e indietro, secondo me non sanno neanche loro dove stanno andando. E sentii dietro di me uno che fece: ammazza le rughe, hai visto come sei invecchiato? Detto forte perché io potessi sentire, non so se lo dicesse a una ragazza o a chi. Ammazza le rughe. La stessa cosa mi è accaduta a Napoli. Marcellì, ci siamo fatte vecchiarielle, Volete un caffè? Ma vedete la differenza? Che garbo, che gentilezza d'animo. Io amerei vivere su un pianeta tutto napoletano, perché so che ci starei bene. Napoli va presa come una città unica, molto intelligente. Napoli è troppo speciale, quindi non la possono capire tutti. Adesso guardate qui, questo è un bel paesaggio, ma che lo vogliamo confrontare al Golfo di Napoli? Hanno perso. Sta tristezza perché stanotte sta abbracciata con me. A luna che si specchia nell'asta, se adesso fermasse che sto tempo